Papà. Amore. Ma quanto tempo è che io non stavo un po' insieme? Sai che fa papà? La bruttosa giusta. Ti apre un'erboristeria. Una saletta dietro che fai i fiori dei barchi. E' un business incredibile. Papà, ma quale erboristeria? Lo so che non abbiamo vinto una mazza. Oggi le tasse sulle vincite le trattengono quando prendi soldi. Io ti posso spiegare tutto. Stai tranquillo. Sto zitta. Sai che non me ne frega niente dei soldi? Se solo riuscissimo a vedere la meraviglia che abbiamo, saremmo tutti più ricchi. No, la meraviglia ce l'ho davanti. Tu sei l'angelo. Oh, sta la buccia. Per carità.